Possiamo ancora farcela Possiamo recuperare ancora Possiamo farcela C'è ancora un po' di tempo Non c'è nessuno qui Ma come giochiamo solo noi due Io non so proprio come possiamo fare A fare gol in queste condizioni 1-1 Anche un Europa League Un altro pareggio Infiniti pareggi Siamo la squadra dei pareggi Che cazzo porca troia Chi cazzo me l'ha fatto fare A me l'ha accettare questa cosa qua Me ne stavo in serie Ah quest'ora con il Palermo Potevo fare cose migliori Potevo fare Giochiamo contro Questa squadra Che si chiama Azz Proprio Azz La Z Vediamo se riusciamo a fare qualcosa da questa distanza Ma nessuno che ci prova proprio Non è che qualcuno ci prova No No Stiamo fermi lì Vediamo se riesco a saltarli Perché questo È il momento giusto per tirare Troppo centrale Attenzione Attenzione Ci prova con una bomba Ha tirato una bomba Ha tirato Proprio mentre il telecronista diceva che cosa Diceva che la difesa era almeno perforata E che cosa fa Stavano per fare gol Grossamella che sono libero Ci posso provare al volo Un gol Bellissimo Questo Sì Che sono io Attenzione adesso però Non dobbiamo prenderlo il gol Chiudeteli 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 Devo passarla per forza Io Indietro Non ci posso rimanere Non ci posso rimanere Devo rispondere Devo dire qualcosa È meglio di no Porta palla Attenzione da lì Ci posso riprovare Vediamo di testa se ci arrivo Invece no Palla a guarda nostra Però questa è una cosa Molto Positiva Ci provo Il portiere non la tiene Lo sto bombardando per bene oggi Il portiere Ci riprovo Perché Io non capisco Perché si ritrovano La palla tra i piedi Non tirano Ah non lo so io Io sono qua in mezzo Nessuno che ci arriva Tira Rete E sono due E sono due Adesso Finisce qui il primo tempo Soddisfatto di questo Primo tempo Soddisfatto Possiamo fare meglio però Devo fare Almeno Un altro gol Vediamo se riesco a saltarlo Ci riesco Ci riesco Attenzione perché adesso C'è Un'occasione Per me Rete 3 a 0 Subito l'ho fatto Recuperiamo la palla Dai Recuperiamo la palla Subito dobbiamo recuperare La palla Il portiere per fortuna L'ha parata Attenzione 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 Perché Meno male Ma guarda Se mi riesci a passare La palla Ci provo E faccio il 4 a 0 Se mi riesco Ad accentrare Riesco a fare uno Dei miei tiri Porca tro... Oh Queste cose Non si fanno Cazzo Non ti puoi far passare In questo modo Meno male Che la difesa c'è Ci riusciamo ad andare avanti Vero? Finora l'abbiamo fatto Attenzione perché lo salto Attenzione Posso Riprovarci Avevo provato a tenerla Per evitare il contrasto Però Non ci sono riusciti Vediamo se ci riusciamo A fare un altro gol Vediamo se riusciamo a fare Il 5 A 0 5-0 Affanculo E sono 4 Finisce qui Distrutti Abbiamo questa partita Di Ere divisi E vediamo Non so Non so pronunciare Il nome della squadra Come sempre Però So dettagli Questo Guarda e glass Vabbè Fate fitte Che l'ho detta bene Andiamo A giocare Come sappiamo giocare noi A fare Le nostre giocate Il problema Della squadra Della squadra Porco demonio E il portiere Dove cazzo va E il portiere Dove cazzo va Incredibile Ci facciamo saltare Come birilli Porco demonio Non sono un difensore Io che devo scendere In difesa Per poter Salvare la partita Avanza Dai che io sono qua Uh lo salto Bellissimo Ci posso addirittura Provare Me la levia Grande recupero Dai Tieni la la Porca puttana Avevo recuperato bene Avevo recuperato Bellissimo Questa Vediamo che cosa Posso fare da qua Vediamo se riesco A saltarle Addirittura Due ne salto Addirittura Due ne ho saltati Forse tre Hang Attenzione Alla squadra Avversaria Io non le tollero Queste cose Porca troia Non le posso tollerare Queste Porca puttana Di cose Non le posso tollerare Tutto da rifare Anzi Tutto da rifare Non solo Tutto da rifare Per poter vincere Tutto da rifare Per poter recuperare Anche la partita Porca troia Vediamo se riesco A saltarlo Ci riesco Addirittura Ci provo Retta Subitissimo Così si gioca Cazzo Questo doveva essere Il gol vittoria Però Vai che ci arrivo Bellissimo Questa Ho preso Un pallone Incredibile Ma non mi puoi passare La palla Mentre vado libero Tutti qui Siamo Tutti qua Tutti qua Tutti contro uno Alla fine La recuperiamo Guardami che io ci sono qua Guardami che io sono al centro Da solo Sono da solo Che cazzo però Che cazzo Un cross Un cross Porca troia Un cross Vediamo se ci riesco a fare qualcosa Deviata ancora La cross è in mezzo Di testa non ci arrivo Vediamo se in questo minuto Di recupero Non riusciamo a fare qualcosa Il tempo È super poco E se lo perdiamo così Non lo riesco a saltare Peccato Peccato Finisce questo primo tempo Così Questo secondo tempo Lo voglio comandare Porca troia Che difesa di merda Porca troia Porca troia Che difesa di merda Vediamo se riesco A saltarlo Ci riesco Attenzione La velocità Non è il mio forte Però Posso provare A tirare Portirà La prende E' gol E' gol E' gol E' gol E' gol E' entrata E' entrata E' entrata Cazzo Questo è un gol Fatto un po' a culo Perché il portiere L'aveva preso E tra l'altro Autogol Non so Per quale motivo Sia autogol L'ha solo parata Il portiere Però vabbè Un cross in mezzo Non guasta a nessuno Meno male Che non concedeva nulla Ovunque Ci posso provare Non ci arrivo La palla però E' ancora Nostra Porca troia Questa cosa Non mi piace Non mi piace Questa cosa Che loro attaccano Devo scendere in difesa Questo si mette Davanti ai coglioni E non mi fa camminare E' incredibile Ci posso provare E la chiudo Tripletta Ah doppietta Grazie al cazzo Quello era autogol Porca troia Autogol Era la storia Presa Vabbè Era tripletta Questa cazzo Vediamo se riesco A saltarlo Vediamo se riusciamo Ad avanzare A fare un'azione Bella Costruita Da tutta la squadra Bellissimo Questo cross Forse me la sono Allungato un po' Troppo Cazzo A partire E Vили Vi Invite Vi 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 K Vi Vi Grazie a tutti.